Ragazzi, oggi vi leggerò Piccolo Gufo va a scuola. Vi ricordate che ve l'ho già letto da piccolo? Ti ricordi, mamma? Sì, amore, eri bravissimo. Vediamo adesso. Anche adesso me lo ricordo. Dai, iniziamo subito. Guarda, c'è tutto giallo qui e non c'è niente. Piccolo Gufo, eccolo qui, salutiamolo. Ciao, ciao, Piccolo Gufo. Dai, ecco, questo è il suo piccolino. Piccolo Gufo va a scuola. Ecco qui la maestra, ci metta. Piccolo Gufo apre gli occhi, stiracchia le ali e sbadiglia. Oh, fate anche voi come me. Oh, come fa Federico al mattino? Oh, mamma, lasciami ancora dormire. È ora di alzarsi, dice mamma Gufo. Oggi è un grande giorno. Il tuo primo giorno di scuola. Sei emozionato? No, dice Piccolo Gufo. Diciamo anche noi come Piccolo Gufo, oh, tutti insieme. No. Dai, fuori la voce. No. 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 No, chiede mamma Gufo. No, rispose Piccolo Gufo. Non mi piace. Non mi piacciono i grandi giorni. Voglio un giorno piccolo. Voglio stare a casa con te e Gufetto. E guardatelo qui, Gufetto, che sta giocando con i suoi cubi. Che bravo, che piccolino che è. Che sarebbe il suo fratellino. Sì. Guarda, Piccolo Gufo. Piccolo Gufo. Piccolo Gufo si siede a fare colazione e pilucca lentamente la sua pappa di palline al miele. Dai. No. Su, andiamo. Su, andiamo, Piccolo Gufo, dice mamma Gufo, dice mamma. E no. E non dimenticare il tuo zainetto nuovo. Dai, fuori la voce di nuovo. No! No, dice Piccolo Gufo, non voglio andare a scuola, non voglio un zainetto, non voglio un grande giorno, voglio... Mamma Gufo gli lancia un'occhiata. Scopriamola. Dai, scopriamola. Fuori la voce. Facciamo così. Fuori la voce. Qui e lì. Facciamo così. Gli dice. Gli dice. Gli dice, se partiamo adesso. Dai, fuori la voce. Se partiamo adesso. Adesso ti lascio spingere il passeggino. Oh no, povero Gufetto piccolino. Vediamo. E guardatelo qui, il suo zainetto nuovo con la coccinella. Sì. Anche sul ponte pieno di buche? Anche sul ponte pieno di buche? Chiede Piccolo Gufo. Anche sul ponte, rispose la mamma.
anche nelle pozzanghere piene di fango? Anche nelle pozzanghere, rispose la mamma. E su sulla e su per la salita rapida. Per la salita ripidissima. Ripidissima. Anzi, ma piccolo gufo, spingendo con tutte le sue forze fino in cima alla collina, dice la mamma. Bravissimo. E guardate quindi il passeggino con il suo ricetto. Buongiorno piccolo gufo, benvenuto nella nostra scuola, dice maestra civetta. È una civetta questa. Sapete che cosa sono le civette? Sì. Davvero? Non devi fare la voce. No, non devi fare. Davvero? Bene. Ho sbagliato, ho già letto qui. Maestra civetta? Dove sei? Vedrai come ci divertiremo insieme. Quando torni? Sussurra piccolo gufo. All'orecchio della mamma. Prestissimo rispose mamma gufo con un altro sussurro. E da piccolo gufo un grande abbraccio. Vieni piccolo gufo, dice maestra civetta. Andiamo a costruire un razzo. Sapete cos'è un razzo? Davvero? Può andare nello spazio. Ma non devi fare la voce. No. Parlano loro, li sento io. Ok. Però dai, che tardi. No. Da fuori la voce. No. No. Grazie. Dice piccolo gufo. Fuori la voce. Io vorrei essere a casa con mamma gufo e gufetto. Mamma, no. Volare su un razzo con mamma e gufetto. Oggi andranno sulla luna senza di me. Pensa piccolo gufo. Ecco ragazzi, avevamo messo in pausa. Scusate. Prendi un grembiule e facciamo un disegno, dice maestra civetta. Scommetto che sei bravissimo. Piccolo gufo. Qui. Piccolo gufo disegna mamma gufo e gufetto su un razzo.
sono tutti e sono tutti e tutte e due pieni di colori. Pieni di colori. E alla fine del disegno anche piccolo gufo. Anche piccolo gufo. È tutto colorato. È tutto colorato. Ma sapete cosa sono i disegni? Sì, però dai Fede, legge. Che tardissimo. Che è qui? E non vedo, allora. Che splendido disegno, dice maestra Civetta. Appendiamolo al muro. Poi ci laviamo le ali e giochiamo con gli strumenti musicali. Fuori la voce! No! No! Dice piccolo gufo. No, grazie! No, grazie, dice piccolo gufo. Dice piccolo gufo. Veramente io vorrei suonare la batteria con mamma e gufetto. Sapete cosa sono le batterie? Davvero? Queste qua, eccole. Ecco. Oggi faranno il finimondo con la banda bestiale, ma senza di me. Pensa piccolo gufo. Ecco qua la banda bestiale. Guardate con questo lupo, questo leone, mamma e gufetto e un gorillo. Andiamo a costruire qualcosa con la sabbia, dice maestra Civetta. Dice maestra Civetta che Che ne dici? Di dare una mano a Tina con il suo castello. Con il suo castello. Piccolo gufo si diverte. Piccolo gufo si diverte ad aiutare Tina a fare decorazioni. Le decorazioni. Che Bravi gufetti, dice maestra Civetta. Dice maestra Civetta. E che splendido castello. Vi va di giocare un po' con l'acqua? Adesso? Adesso. No. Fuori la voce! No! No! Dice piccolo gufo. Quello che vorrei è fare schizzi e spruzzi con mamma. Dappertutto con mamma e gufetto. Con mamma e gufetto. Ora di merenda. Dice maestra Civetta. Vediamo un po' cosa c'è nei vostri zainetti. Piccolo gufo apre il suo zainetto e trova un disegno da parte della mamma. Piccolo gufo qua, amore. Piccolo gufo divide il suo dolcino con Tina e Tina divide con piccolo gufo la sua morbida torta di noci. Ben presto, piccolo gufo. Comincia a sentirsi decisamente meglio. Adesso andiamo a volare, dice Tina. Vedrai, ti piacerà un sacco.
E ha ragione, piccolo gufo svolazza e volteggia. Sale in aria e scende in picchiata e per un pezzo bel pezzo si dimentica completamente di mamma e gufo e di gufetto. Si sente una meraviglia. Tutti seduti sulla propria foglia, dice maestra Civetta. È il momento della storia. Piccolo gufo la aiuta a scegliere un libro. Come facevi tu all'asilo? Si rannicchia contro maestra Civetta e la aiuta a girare le pagine. Perfino a fare i versi degli animali. E quando la storia finisce, ci sono mamma gufo e gufetto che lo aspettano per tornare a casa insieme. Cosa avete fatto tu e gufetto mentre io ero a scuola? Chiede piccolo gufo. Sbadigliando. Niente di che. Dice la mamma. Io ho cucinato una torta e il gufetto ha fatto un riposino. E tu cosa hai fatto tutta la mattina? Ma piccolo gufo non risponde perché si era già addormentato. Finito dal suo grande primo giorno. Bravissimo, buonanotte. Buonanotte a tutti. Alla prossima.